Matteo Renato Embriani Poerio. Deputato dell'estrema sinistra e fervente irredentista anti-austriaco, nasce a Pomigliano d'Arco in provincia di Napoli il 24 novembre 1843. Figlio di Paolo Emilio, implicato nei moti anti-borbonici del 1848 e di Carlotta Poerio, la sorella dei patrioti Alessandro e Carlo, è costretto fin da bambino ad abbandonare il regno delle due Sicili a causa dell'esilio del padre. Studia alla scuola militare di Asti e all'Accademia militare di Torino. Entra poi come volontario nell'esercito piemontese e partecipa alla seconda guerra di indipendenza nel 1859. L'anno successivo segue Garibaldi nella spedizione dei Mille e viene ferito e fatto prigioniero a Castelmorrone. Rientra nell'esercito regolare italiano, passando per la scuola d'armi di Ivrea, e partecipa alla terza guerra di indipendenza nel 1866, come aiutante di campo del generale Cosenz. In seguito abbandona la vita militare e diventa un fervente attivista mazziniano, aderendo al Partito Repubblicano. Convinto che l'Italia non abbia raggiunto i confini naturali, è animatore dell'associazione Pro Italia Irredenta, e promuove con discorsi e scritti su vari giornali e periodici, la liberazione delle terre italiane soggette all'Austria. Si convince della necessità di portare in Parlamento le battaglie mazziniane. Eletto nel Collegio di Bari, diviene così deputato nelle file dell'estrema sinistra, dal 1889 fino alla morte, distinguendosi per la sua avversione a Crispi e la Triplice Alleanza. Continua inoltre l'apostolato per l'irredentismo e per gli interessi delle province meridionali. Nella sua attività parlamentare si distingue per il vigoroso impegno polemico e per la sua appassionata oratoria. Muore a San Martino Valle Caudina in provincia di Avellino, il 12 settembre 1901. Io non sono un uomo di partito. Mi sento italiano ed amo la mia patria al di sopra di tutto. E domani vestirò il cappotto anche sotto le bandiere Regge, per conquistare i termini d'Italia sulle Alpi Giulie. Grazie. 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 Grazie.